Lo dico a tutti, eh? Questa non è una gita di piacere, questa è una gita culturale! A sé, ha visto gli amici tuoi? Ehi, blusecchiati, museo italiani anche noi! Oh, ciao ragazzi, forza Sampdoria! Ma che c'è una partita? Sì, Arsenal Sampdoria, la semifinale di Coppa delle Coppe! Oh, ragazzi, Nette ristrazioni, eh? Ve lo ripeto, questa è una gita culturale! Arsenal Sampdoria! Dai ragazzi, è già cominciata! Oh, e non spingete! Così ci perdiamo Sergio! Ma Sergio, dov'è? Eccolo là! Madonna, è finito il rallyo, tre inglesi! Sergio! Che staccoglono che è l'italiano e lo scotennano! Colombo, stai attento! � sono scotennano! Hindi, rate ¡partno! ищo di tutti o riguardo! persuad bene! Chi presto! Chi presto! Chi presto! Chi presto! Chi presto! Chi presto! Why don't you sing it? Oh, oh, you're dumb, is that it? Great! Don't let us go! On! There you go, Luis! Forza Sampdoria! Forza Italia! Li accastigate! Forza Sampdoria! You liar. Guarda lì, guarda I'm gonna get you La polizia, la polizia, avanti È lui il tappista, datemi una bella randella